Qua giù, qua ci fa tra cazzuno come separato, sentite, sentite, è che cazzo, è un brovino, ma devi sapere cosa ne pensate, se tu separato a modo di ruotare lo raccontate alla mia. Ho già affittato una stanza a me di piada, e quattro metri sottano scandinata, un pagnagoccia e l'angolo cottura, l'umidità ne fa dare abitura, e ma mi spazio, mi rava mia sorella, mangio panino, formaggio e murtadella, fatica e sembra, e non faccio mai spese, per dapparare la sella fine di peso. E me non vado a dare questa mamma, non vado a dare me ne sembra bovà, ma andavo a te, te vado a vedere più, tutte le diritte me lo ha detto, ora mi ragazzo separato, e figliami me fai me la puntata, se non mi scorda, se io non tovo faccio, in una poca di giambe e mani noccio. Queste sono le chitarre di il grande guitarista abusivo inglese.